No è neri! Torneremo grandi a gol, torneremo a essere campioni, dove ci fanno a te. Torneremo, torneremo, torneremo grandi a gol, non dovremo essere campioni, dove ci fanno a te. Torneremo, torneremo, torneremo grandi a gol, torneremo a essere campioni, dove ci fanno a te. Torneremo, torneremo, torneremo grandi a gol, torneremo a essere campioni, dove ci fanno a te. Torneremo, torneremo, torneremo grandi a gol, torneremo a essere campioni, dove ci fanno a te. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.